Buongiorno a tutti, continuiamo a dare informazioni alla cittadinanza tagliolese su quello che avviene nel comune di Taglio di Po e tutte le varie cose che vengono fatte e organizzate. Oggi siamo qui a raccontarvi un po' un ulteriore passo che stiamo facendo per la modernizzazione e il rinnovamento degli uffici comunali. Siamo qui appunto oggi per dirvi che abbiamo fatto 2 nuove assunzioni. Credo che sia già un bel segnale il fatto che nel comune di Taglio di Po da ieri mattina è stata assunta Valentina Moretto, abitante a Taglio di Po, e Agnese Zerboni, abitante di Porto Tolle, che hanno cominciato a prestare servizio qui. 2 nuove assunzioni che vanno a coprire 2 pensionamenti avvenuti, uno l'anno scorso e uno all'inizio di quest'anno, e che ci permetteranno di ringiovanire e dare linfa nuova agli uffici comunali. E ricordo, così evito anche ulteriori ragionamenti che possono essere un po' devianti, non c'è comunque possibile intervenire nei settori in cui vogliamo, ma dobbiamo agire solo e esclusivamente sui pensionamenti e quindi sostituire lì dove ci siano stati dei pensionamenti. Abbiamo pochi margini di manovra, di sicuro qualcuno verrà in mente, così come ci abbiamo ben presente noi, che probabilmente avremo bisogno di più persone che lavorano all'esterno, ma per normativa non siamo in grado di assumere nessuno fuori in questo momento, ma dentro stiamo cercando di lavorare molto su rendere più efficienti e più efficaci gli uffici, e quindi in questi anni abbiamo provveduto ad assumere nuove persone, giovani. Tutti i nuovi assunti sono tutti laureati, sono tutti molto preparati e gente che sta dando grande risposta a tutte quelle che sono le esigenze e le domande che fanno i cittadini. Quindi auguro a loro, così come ho fatto di persona stamattina, di trovare un ambiente favorevole di lavoro. Spero che si adattino velocemente e che possano diventare nel giro di qualche anno delle colonne portanti di questo comune e che possano trovare soddisfazione a venire a lavorare a Taglio di Po per la comunità di Taglio di Po.